un legittimo impedimento vi impedisce di restare al potere o che sgomento adesso basta dovete andare adesso basta dovete andare un sorso d'acqua uno solo ma che sia pubblica ma che sia nostra il popolo unito si dimostra ora dovete fare il volo ora dovete fare il volo una centrale non costruirete il volere del popolo rispetterete non vi resta che scappare non siete autorizzati a restare non siete autorizzati a restare